L'argomento di UE, parcure de redazione giornalistiche. Un saluto a tutti de bande di Paoli Cantarut, benchiatazzi in questi spazi di Radio Onde Furlane, dove che approfondin il premi letterari Emozions di Industri, che proprio te sabide passate assieme da volte le cerimonie di premiazione lì dal comune di Basilian, per un'edizione che è dal 2017 speciale, intanto perché era dedicata a Tony Belline per l'innoval dei designs de Muarte. E secondariamente perché di concorso incentrato sulle poesie si è trasformato in un concorso che sta dedicato alle traduzioni, con tutte le implicazioni e l'importanza che hanno questo strumento di espressione in lingua furlane, vale a dire che dalle traduzioni. In tante fevelate con Serena Fogolini, che è la sportellista di Furlan dal comune di Basilian, che è stata da ore di donne a questo concorso e questo non si è contato. Allora, qui bisogna fare un discorso iniziale, nel senso che Emozioni di Industria, che è chi sul concorso in maneato dal comune di Basilian, adunque la UAC, Unione Artistica e Culturale di Basilian, e col patrocinio e l'appoggio della Società Filologica Furlane, all'inizio venne fatta in da ora l'era un concorso di poesie. Dopo all'era colato una semina dal dismenteat, non era stato fatto in mano, che tanto che come che Savin sono i dei signs della morte di Pretoni Belline, ho pensato che era il caso di tornare a farlo in mano e di mudarlo di forme e di dedicarlo alla traduzione di test dall'italiano alla lingua furlane. La roba è nascuta perché ho pensato che a ben che gli era tutta una serie di iniziative che riguardano di Pretoni Belline, convegni, incontri, e camminadis, era il caso proprio di di là lavoro fisicamente di quel che era stato il troi segnato di Pretoni Belline con la traduzione dal furlan. E ho pensato che la maniera migliore era proprio che di l'occasione di dare le prove pratiche che si mettessero alla prova e che si mettessero a tradurre proprio dall'italiano al furlan, che era la filosofia di fondo. Sì, è stato un importantissimo traduttore, riguardando le flabis di Fedri, Esof, le baronadi di Pinocchio, fino alle Bibbie, no? Finta arriva al libro dei libri, come che Savin, che gli era stato attaccato di Frecheco Placerean, e dopo lui si è ciappato proprio sulla schiena tutto che spese di portare fino alla fine l'opera, e dunque vinto chi sul personaggio che tra l'altro è stato anche un grandissimo intellettuale che l'ha dato una sciassata ai furlans, non sarebbe proprio giusto che anche di un domani no furlans, no dome la traduzione ma anche dal pensiero, agli era giusto fare questo tipo di operazione che di la verità ha avuto un buon successo perché sono arrivati più di 10 laborati, sono arrivati laborati di tutte e tre le province furlanofoni dal Friuli, Venasai, Udin, Pordenone e Gurizia, hanno arrivati due anche dal Di Fur, dal Forest, una agliere di Palermo che l'altra dal Canada, e dunque sì, vi invito anche la soddisfazione di vedere che il messaggio gli era stato sparniciato e è stato capito proprio in mano con passione e con un buon risultato per le opere che sono arrivate, opere che allavano un po' a capire tutta la letteratura, sia di letteratura italiana che foreste. Mi venne a pensare alle poesie, sono varie poesie di Leopardi, di D'Annunzio, la pioggia nel Pineto, voltata per Furlan, e dopo erano autori invece più penge, se volete, i veri Sasha, Gadda, il vincitore alla voltato, Michele Caligari alla voltato un test
che Cristo si è fermato a Eboli, vinto Tolstoi, due elaborati che ha cercato di tradurre la prima parte di Anna Karenina, dunque veramente fin là su di livello, ecco. Beh, Serena nos ha fatto capire anche attraverso questi speraulis troppo che è cruciale, importante il strumento di traduzione, perché permette di dialogare fra lingue, fra letterature, di ingiornare le stesse letterature furlane con queste traduzioni, queste spielis fra une lingue e che altre. E venendo al vincitore, Michele Caligaris, che ho vinto i studi di Onde Furlane, Serena, ti domanderei quale che è stata le motivazioni dalle giurie per il premio che è stato dato. Allora, la motivazione, come che si dice, è stata proprio la complessità del testo che è stato fatto in mano, il fatto che la grafia ieri si può dire impeccabile, perché non ha fatto errori di grafia, che questa è una roba importante, perché da un concorso di traduzione bisogna sì cercare di trasfondere il senso di una lingua che altre, ma anche bisogna rispettare che sono le regole della netografia, no? Se voi scrivi per furlan, sapete che è tante che scrive, però con una maniera una vorrei che lo dice, e invece Michele di bravo sportellista delle lingue furlane ha fatto il suo lavoro, l'ha fatto bene e appunto è arrivato a dare proprio tutto il senso dal testo italiano senza tradire che era la forma originaria. Bene, allora un grazie a Serena Fogolini che ha seguito per il Sportel di Furlan dal Comune di Basilian di Dondia questa edizione di Emozioni di Industrie dedicate a Toni Belline. Grazie Serena e buon lavoro. Mandi. Grazie a voi, mamma. Bene, avvin anche il piacere di venire con noi, il vincitore, il The Winner Is, che è Michele Caligaris, Michele Guardianut Caligaris. Allora Michele, ben chiattat e complimenti, soprattutto per queste vittorie, queste concorse. Come che diceva Serena prima, tu hai scelto un tocco, un lavoro importante, ma forse tanti poco conosciute dalle letterature italiane. Carlo Levi, Crist si è fermata a Eboli. Intanto, prima di addentrarsi in tale scelte, se magari le tue scritture, le tue traduzioni, perché tu scelte queste romanze qui? Ma intanto ovviamente il band del concorso che è relato a lei, per curiosità, mi sono accorto che l'era le disegna le novelle appunto dei designs che non le piccano no per Toni Belline, e pensando alla sua figura che l'era magari così no stato un isolato, no, nel senso intellettuale, ma anche fisicamente, nel senso che lui era scomensato tanto che plevan una plef piccola in Ciarnia, no, così dura che però lui lì allena sotto e dal punto di vista intellettuale, c'è tanti isolati. E della stessa maniera vi pensate, veduto che il concorso era un concorso di traduzione dall'italiano a una figura che anziché è stata di un isolato per motivi politici, e Carlo Levi che si è stato al confine in Lucania, e dura che appunto il Stato in che volta il pensava di fare un dispietto, mettilo là, e però qualche uno là il ciaffo che funziona così bene come queste due figure e non si arriva a studiare, no? È difficile. E allora, con tutto che era appunto in questo paese sperduto, dal dentro da Lucania, ha accettato anche lì una clave di lettura utile, no? Nel senso, dopo non si è lasciato questa specie di autobiografia. Cristo si è fermato a Eboli. Allora ho pensato di voltare l'incipit che stava dentro i limiti da battute del concorso. Incipit che fra l'altro è già state pubblicate sul blog Conte Curte, per le quali se qualcuno vuole lei, anche per capire insomma, le qualità delle traduzioni di Michele, lucciate facilmente lì. Ma volevi anche incipit perché naturalmente il concorso aveva
dai temps limitati, da quantità limitate, è stata all'era per 5.000 battute, per cui tu hai scelto di voltare l'incipit. Io prima di favelare di traduzione o da scelte che tu hai fatto, ti domanderei di lei questo incipit che ha vinto il concorso Emozioni di Industria. Allora, Michele Guardianut Caligaris, l'incipit di Crist si è fermata a Eboli, vincitore dal concorso letterario Emozioni di Industria 2017. A son passato un'evore di Heinz, plens di guerre e di quel che si usa acclamare la storia. Sburtat ca e là par sorte, non hai potuto mantenere la promesse fatte, la santiu, ai miei contadins, di tornare fra di loro, e non sai se e quando che poderai mai mantenere. Ma sierat in tune stanzie e in un mont sierat, o hai plasè a tornare con la memoria a che l'altri mont, fermat dal dolore taius, dineat a storie e al stat, par sempre in spiete, a che metiere senza conforto e dolcezze, là che il contadin al viv te miserie e te lontananze la sua civiltà fisse, sunt une tiere secce te presenze de muart. No, non sin cristians, ad isin. Christ si è fermata a Eboli. Cristian, al vuol dit all'orlengas, e la detule che ho sentito ad isice tanti voltis, des lors bocis, salacorno e noi altri che la espressione di un complesso di inferiorità trivilit. No, non sin cristians, non sin oms, non sin tignus tant che ons, ma bestis diciame, e ansemo mancul che bestis, sbilfs o sbilfus, che viven la loro vita libere e di diaui o di agnui, perché che no vindi subì il mondo dei cristians, che son di là dall'orizzonte, e porta il lor pes e il confronto con chei. Ma la frase è un altro senso, c'è tanto più in sotto, che come sempre, in maniere simboliche, alle che è letterale. Christ si è fermato par da bon a Eboli, là che la strada e il tren alassin la queste di Salerno e il mar e ai entri in testieris malusariosis de Lucanie. Christ non è mai arrivato qui, né è arrivato il tempo, né l'anima individuale, né la speranza, né leam fra gli causis e i fies. La raison è la storia. Christ non è arrivato, come che noi erin arrivati i romans, che attignivin sotto presidi di grandi stradis e non si rimpinavin fra i mons e i boscs, ni i grecs che asflorivin sul mar di Metaponto e di Sibari. Nessun dai ardis oms dall'Occidente alla portata caiù il suo senso dal tempo che si muove, né la sua teocrazia statale, né la sua attività continua che emane di besole. Nessun ha tocciato che stetiere se note forme di conquistador o di un nemi o di un visitador malcomprensiv. Li stagioni si dan la volta sulla fadie contadine, vue come 3000 anni prima di Cristo. Nessun messaggio umano o divin si è indressato a queste puaretà refrattarie. O fevelin di un lengas differente. Culi la nostra lingua è incomprensibile. I grandi viaggiatori non sono mai las di là dai confini dal loro mondo. Si sono inviati sui trois delle loro anime e su che dal bene e dal male, de moralità e de redenzione. Christ ha calato all'infier sabulì dal moralismo ebraico, per rompere gli spuarti dal tempo e sigillare sta eternità. Ma in queste tiere platade, senza pecciate, senza redenzione, là che il mal non è morale ma un dolore di tiere, che sta per sempre tesciosis, Christ non l'è calato, Christ si è fermata a Eboli. È un tocco letterario impressionante, questo di Carlo Levi, l'incipit di Christ si è fermata a Eboli, che in te traduzione che non so lette come Michele Caligaris Arint un'evore. E a questo proposito volevo domandarti, Michele, quali sono stati i problemi più grossi di queste traduzioni che tu hai fatto? Ma disegna son io si vede a lei il test per italiano, se avesse un riferimento son alle qualche termine che per esempio Levi alla Zapat per Aulis appunto da Int dei paesi dove è stato lui tal disenta fevele di che può essere e per Rindio per Furlan si fa. Allora per esempio se avessi introdotto il metodo Sbilf e Sbilfot, che per sicuro non lo c'è questa versione originale, però all'eranza per Lea il fatto che Levi da che paese ha accettato una società cristiana a prima vista, ma che sotto, innanzi tanto in sotto era Lea dal mondo
da crodinsis e dai mis pre-cristians o disin che cazzamini in donza dal cristianesimo, nel senso il cristianesimo pratic, quel che era che all'era, anzi in Friuli fino a pochi decenni in Daur, e col nestri leata alla nostra mitologia, il nostri mont disin fuori dai libri, che da tradizione orale. E allora c'è si sbilps, come traduzione, ma sicuro, non sai se in Lucania avranno altri sbilps, con altri nomi, no? E certamente il monte delle traduzioni è un monte che pone una serie di questioni, di problemi pratici di traduzione, ma anche una serie di questioni e di riflessioni proprio attorno delle lingue. E dal fatto di voltare una lingua in un'altra, che dopo da ora lei anche voltare una cultura in un'altra e fa dai confronti che possono sempre essere utili. E a questo proposito, non so, contava prima anche Serena Fogolini, appunto il concorso è stato un successo veduto le partecipazioni, ma anche le qualità un po' di duce elaborate. Non come quel che andava vinto di Michele Caligaris, che lo stiamo intervistando. Tu c'è idee ti sei tu fatte sul valore delle traduzioni, perché secondo te è l'importante anche per le lingue minoritarie come le lingue furlane, ve questo confronto con le lingue magari più grandi che le traduzioni nos permette? Ma io penso che la traduzione è un mestiere a sé stante e è fondamentale per tutte le lingue, anche che sono considerate grandi, perché anche che più grandi sono partiti proprio di lì. E se pensi anche alla stessa Bibbia, velando di Tony Bellini, che la volta che lui è perché con la voltata per Furlan, ma la Bibbia per latin è stata un'opera mostra che ha fatto San Ieroni, che è stata fondamentale per la civiltà europeana, no? dall'Occidente. E attaccati lì, insomma, tutte le lingue hanno cominciato voltando. C'è tanti esempi di qualche altro, non è difficile là in Daur, cioè di là fino al Babilonia, ai Assirs, no? E anche a volte fevelavano diciamo che erano le robe sprendi loro, ma sì, è fondamentale proprio perché con la traduzione che nasce in tanti neologismi, perché per il fatto di dove sta dentro in un troi che les ha segnato, ma appunto bisogna dare la musa differente, si hanno diciamo soluzioni tecniche, grammaticali, lessicali, che appunto il fatto di avere un'impostazione fissa da UR hanno di venire fuori una creatività che però dopo se è fatta bene, se ha successo, allora dopo si fissa e va finita ai dizionari, no? O grammatiche da lingue destinatari. Sì, insomma. Certamente è un strumento, le traduzioni sono uno strumento che permette di modernizzare le lingue, di renderle contemporanee. E a questo proposito, veduto anche i risultati e il successo, non ti viene voglia di continuare oltre l'incipit con Cristi e Fermata Eboli? Come che tu mi hai fatto pensare, sì. Sì, non è... Può dare senso un'impresa. Io il tempo è passione. Magari più passione. In la passione si cerca anche il tempo, magari. Magari si tornerà a sentire chi a Onde Furlane a opere completate, qui lo sa, magari sarebbe bielle. E intanto grazie a Michele Caligaris. E grazie al comune di Basilian per scelte alla Iuria, che sono veramente contento. Fra l'altro le Iurie erano Iurie con esperti del settore, membri delle società filologiche furlane e anche rappresentanti di amministrazione comunale e di Unione Artistica e Culturale di Basilian. Un complimento di nuovo a Michele Guardianut Caligaris, che ha vinto Emozioni di Industria 2017 con le traduzioni dall'incipit di Christ si è fermata a Eboli e ne viene anche cercate le densità delle lingue di queste traduzioni. Mandi Michele, buon lavoro. Grazie Mandi. L'argomento di UE, parcure de redazione giornalistiche.